A presto è sempre poco Ma no, e ti arriva Natale, le canzoni di Natale sono sempre le stesse E ogni volta si va a finire sulle solite Se non è Michael Bublé che torna solo per questo periodo qua Sì, ma Raya Carey Cos'è che trovi? Sì, non è che c'è sempre Una volta c'era Elio, ma almeno ci faceva la risattiva Ma poi non mi piacciono questo tipo di canzoni qua Smielese, sul Natale, i regali Dai, parti, prendiamo avanti Ma io prendiamo perché qua Sì, chissà che quest'anno vada fuori un'altra canzone Ma sì, speriamo, anche perché ogni anno se bello Senti questa Beh, è bella questa qua Sì Sembra la montagna Make my wish come true All I want for Christmas Is you Ooooooooh Ooooooooh Speriamo facciano un bell'alto Questa non c'è un marciapiede, perché usarla? È un po' assolta nei suoi tessi Disgraciato! Sperati! Imbecile! Dai, per piacere, avanti! Via, via, via Via, via, via All I want for Christmas is you Quanto sono i nostri video? Ai, via, via Vai piano, che si mira Vai piano, che si mira Sì, è il gesto di Fabio, dai. Sì, è il gesto di Fabio, dai. Grazie a tutti.